Nell'anno 99 di nostra vita, io, Francesco Guccini, eterno studente, perché la materia di studio sarebbe infinita e soprattutto perché so di non sapere niente. Io, chierico vagante, bandito di strada, io non artista, solo piccolo baccelliere, perché per colpa d'altri, vada come vada, a volte mi vergogno di fare il mio mestiere. Io dico addio a tutte le vostre cazzate infinite, a riflettori e paillette delle televisioni, alle urla scomposte di politicanti professionisti, a quelle vostre glorie vuote da coglioni, e dico addio al mondo inventato del villaggio globale, alle diete per mantenersi in forma sbagliante, a chi parla sempre di un futuro trionfale, ad ogni impresa di questo secolo trionfante, alle magie di moda delle religioni orientali che ne nascondono soltanto un vuoto di pensiero, ai personaggi cicaleggianti dei talk show che squittiscono ogni ora un nuovo vero, alle futilità pettegole dei calciatori miliardari, alle loro modelle senza umanità, alle sempiterne belle in gara sui calendari, a chi dimentico ignora l'umiltà. Io, figlio di uno casalingo di impiegato, cresciuto fra i saggi ignoranti di montagna, che sapevano Dante a memoria e improvvisavano di poesia, io ho tirato su a castagne ed erba Spagna. Io fino a un momento fa campagnolo inurbato, 2 soldi di elementari e 1 d'università, ma il pensiero sempre a quel paese mai scordato, dove ritrovo anche oggi 4 soldi di civiltà. Io dico addio a chi si nasconde con protervidi da un dito, a chi non sceglie, non prende parte, non si sbilancia o sceglie a caso per i tiramenti del momento, curando però sempre di riempirsi la pancia. E dico addio alle commedie tragiche dei sepolcri imbiancati, ai ceroni e ai parrucchini per signore, lampade e tinture degli eterni non invecchiati, a un mondo fatto di ruffiani, di puttane ore, a chi si sinistra e democratico, però amico di tutto perché non si sa mai, e anche chi è di destra ai suoi predi gli è simpatico ed è anche fondamentalista per evitare guai, a questo orizzonte di affaristi di imbroglioni fatto di nebbia per di sembrare ricolmo di nani, ballerine e canzoni, di lotterie, l'unica fede in cui sperare. Nell'anno 2002 di nostra vita, io esulare da niente, ma indignato, anch'io che canto con voce sfinita, con un ruggito che può diventare bellato. Ma te dedico queste parole da poco, che sottendono soltanto un vizio antico, sperando però che tu non le prenda come un gioco. Tu, ipocrita uditore, mio simile, mio amico.